Ritocco Rendering Accedi al ritocco Rendering. Modifichi luminosità e contrasto. Effettui il bilanciamento dei colori. Modifichi tonalità, saturazione e luminosità. Scegli i colori da non modificare ed applichi un effetto a tutti gli altri. Richiedi il Rendering in bianco e nero. Annulli gli effetti applicati. Applichi un filtro. Fissi le personalizzazioni effettuate. Applichi un ulteriore filtro. Confermi le modifiche chiudi.